Buonasera e bentornati a Secondo Noi. Questa sera parliamo di un tema, del tema degli enti locali, dei comuni. Lo facciamo con il consigliere regionale del Partito Democratico Vincenzo Martinez. Buonasera. Buonasera. Consigliere che è anche presidente della quinta commissione, che è diciamo l'anticamera di quelle che poi diventano le leggi che il Consiglio regionale approva. Allora, dicevamo, la maggioranza di centrosinistra in questa legislatura è intervenuta in modo diciamo, radicale sul tema delle autonomie locali e quindi ha toccato anche diciamo, quelli che sono i comuni, gli enti più vicini al cittadino. Si tratta di interventi che, come dicevo, modificano radicalmente gli enti locali. A che punto siamo adesso? Sì, noi ci eravamo dati una finalità, questa finalità era riorganizzare il territorio perché tutto funzionasse meglio e costasse di meno, quindi da una parte sono state eliminate le province, è l'unica regione dove questo è successo, e perché noi pensiamo che da una parte ci deve essere la regione che legifera e dall'altra parte i municipi, i sindaci, i comuni che si mettono insieme non solo per fare le cose che già fanno, ma per organizzare e gestire anche l'area vasta. Naturalmente si tratta di un provvedimento difficile, molto innovativo, non è stato semplice il percorso, però riteniamo che questa sia una cosa indispensabile dalla quale ormai non si torna indietro, cioè ci aspettiamo che i sindaci collaborino per fare meglio le cose e per farle costare di meno. Finora il percorso, lo accennava, è stato anche a tratti travagliato per delle vicende che non hanno riguardato nemmeno forse troppo la politica, nemmeno troppo il Consiglio regionale o i comuni sono stati spostati in altri luoghi. Questo ha comportato dei ritardi. Sì, purtroppo devo dire, questa è una considerazione che ho fatto pubblicamente e faccio anche qui, alcuni sindaci hanno rinunciato a far politica e hanno portato la legge in tribunale e quindi noi abbiamo dovuto aspettare anche i tempi della giustizia e non solo quelli politici, per cui abbiamo sostanzialmente perso un anno per aspettare il risultato e i verdetti del tribunale. Insomma, questo purtroppo in un percorso già complesso ci ha fatto ritardare purtroppo il lavoro. Quindi a fronte diciamo, di questi stop, di questi inciampi, di queste situazioni, che tempi adesso ha la riforma di attuazione? Beh, ci è voluto qualche anno per definire per bene come poteva funzionare una legge del tutto nuova e articolata come è quella che abbiamo approvato in Friuli Venezia Giulia. Di fatto però la legge è entrata in vigore tecnicamente e materialmente il 1° gennaio di quest'anno, quindi in verità sono 4 mesi che i ferri vengono messi in acqua da parte degli amministratori e sono 4 mesi che si comincia a verificare quali possono essere le reali difficoltà dell'applicazione di questa legge e anche i futuri vantaggi. Fino adesso infatti avevamo solo discusso in teoria di cosa poteva succedere, adesso finalmente si lavora concretamente sulla legge. Le unioni, l'acronimo è UTI, Unioni Territoriali Intercomunali, sono delle forme aggregative. In questa situazione quindi si chiede, si dice ai comuni di entrare all'interno delle unioni e di svolgere delle funzioni insieme. La questione che è stata posta dai detrattori di questa riforma riguarda anche le penalizzazioni. Come si pone questa questione per i comuni che ad esempio non aderiscono a queste unioni? Sì, allora, noi da una parte i comuni continuano a fare quello che hanno sempre fatto, d'altra parte noi abbiamo chiesto ai comuni di condividere alcune funzioni, perché condividendoli sicuramente questo farà sì che potranno costare di meno. Sappiamo che mettersi insieme, e non avendolo mai fatto, la cosa non è del tutto semplice, anche faticosa per certi aspetti nella fase iniziale, e quindi noi più che dare contro a qualcuno abbiamo previsto un meccanismo di premialità, cioè noi intendiamo premiare chi fa lo sforzo di mettersi assieme sapendo che in questa fase qui
e all'inizio questo meccanismo ha un po' di difficoltà. Sta ribaltando quindi la questione? Sì, ma perché è anche la verità, se un comune... O qualcun altro l'ha ribaltata? Non aderisce, sì, è chiaro, non aderisce e pensa di far da solo, come in passato, mentre altri fanno lo sforzo per mettere insieme alcune funzioni, l'organizzazione di queste funzioni, è chiaro che ha bisogno di un aiuto e noi è giusto che glielo diamo. Facciamo un passaggio sul perché non si può fare più da soli. Non si può far più da soli per diversi motivi. Il primo, naturalmente, i soldi sono molti meno rispetto al passato. Questo fa sì che ci sono anche diversi comuni di piccole dimensioni, per cui fra poco la gente, i funzionari andranno in pensione e non avranno la possibilità nemmeno di sostituirli. Quindi sono i piccoli comuni che hanno bisogno di stare insieme agli altri per condividere anche il personale, altrimenti certi uffici saranno costretti a chiudere. Ecco, il tema del personale è uno forse di quelli più concreti che è stato posto dal fronte dei sindaci, non necessariamente quelli che si sono opposti o magari non tutti quelli che si sono opposti in tribunale. Si lamenta appunto una mancanza, una carenza di organico e voi invece come rispondete? No, beh, questo del personale è certamente la questione principale, perché organizzare funzioni vuol dire dare all'organizzazione precedente un assetto diverso. E quindi questo è sicuramente l'argomento più importante per i sindaci. Hanno posto delle questioni, mi sembra di poter dire, e lo dico tranquillamente, che l'assessore Panontin proprio su queste questioni molto concrete sta dando delle risposte molto positive, molto attente e puntuali per i singoli casi. Il legislatore, cioè noi in Regione, abbiamo aperto anche degli spazi per far sì che i sindaci possano assumere anche altre persone. Quindi ci si sta venendo incontro sulla concretezza delle questioni, volendo risolvere concretamente i problemi. Comunque la questione del personale riguarda il Friuli Venezia Giulia, riguarda immagino tutto il resto d'Italia, quindi non è una questione legata al fatto che si stia mettendo mano e che si è messo mano No, come dicevo, struttura. la gestione del personale che fa il paio con la carenza di denaro pubblico è uno dei motivi per cui è necessario che i comuni collaborino. Questo avviene dappertutto e noi abbiamo cercato di organizzare il territorio anche con questa importante finalità. Abbiamo accennato della questione delle presunte penalizzazioni per i comuni che non aderiscono alle UTI. Altro tema di fondo è una sempre presunta imposizione da parte della Regione. Beh, noi quello che abbiamo imposto, questo è vero, sono i confini entro i quali si definiscono le unioni dei comuni. Questo l'abbiamo fatto all'inizio perché noi abbiamo pensato che lasciare questa cosa alla volontarietà non avrebbe portato a nessun risultato e siccome riteniamo che questo passaggio di aggregazione dei comuni sia fondamentale per il miglior funzionamento del nostro territorio, all'epoca questa cosa effettivamente è suonata come un'imposizione. Però ci siamo presi una responsabilità, dovevamo cominciare da qualche parte e quello era importante farlo. Però ripercorrendo anche i diversi passaggi, uno fondamentale è stato quello con l'ANCI, l'Associazione Nazionale dei Comuni, con il quale avete firmato un accordo appunto per gestire anche questa questione, salvo poi vedere delle posizioni di sindaci che hanno ritrattato. Purtroppo è successo anche questo, naturalmente con l'ANCI e con i comuni abbiamo cercato di avere il massimo del rapporto positivo possibile. Alla fine dello scorso anno sembrava fossimo arrivati ad un accordo generale sulle questioni di fondo, sulle questioni da affrontare e quindi con un'adesione quasi totale dei comuni alla riforma, salvo dopo purtroppo rimangiarsi le cose che avevano sottoscritto. Questo è anche una cattiva cosa che è successo e certo non aiuta ad affrontare in maniera seria i risvolti di un'importante riforma come questa. Come la legge questa azione? Ma, da una parte credo che una riforma del genere sia effettivamente difficile da affrontare, comporti delle difficoltà, possa essere anche letta come incomprensibile
da qualcuno e ci mancherebbe. Io la cosa che non accetto molto è che si sia ricorso ai tribunali e non alla politica, e addirittura qualche sindaco ha anche rifiutato di applicare la legge. Questa è una di quelle cose che in Friuli non mi aspettavo. Non vi aspettavate che proprio un sindaco non rispettasse la legge. Allora, ci sono stati dei casi in Friuli Venezia Giulia, pochi in realtà, in cui i comuni il Consiglio Comunale ha deliberato di uscire dall'unione di appartenenza. Ci sono state diverse risposte, è successo ad esempio anche nella provincia di Gorizia a Monfalcone. Diceva la riforma è partita effettivamente 4 mesi fa, questi sindaci evidentemente hanno visto nella loro testa qualche cosa che non andava. Che cosa dite quindi a chi pone a chi si pone in questa posizione? Beh, allora i piani sono diversi. Lì è successo appunto che il sindaco di Monfalcone, nonostante Monfalcone avesse già aderito all'Unione in termini di legge, ha deciso di uscire, non si sa bene secondo quale principio, contravvenendo, tra virgolette, dal mio punto di vista, ai contenuti della legge. E quindi questo ha creato un grande problema anche ai colleghi sindaci che avevano già aderito ai contenuti della legge. Quindi si creano anche in questo caso delle situazioni un po' difficili da affrontare anche dal punto di vista giuridico e tecnico, e voi capite come in questo modo si esce dalla sfera dell'amministrazione e della politica e si entra in un ambito che invece di facilitare i percorsi, anche di criticarli eccetera, li blocca completamente. Questo per come sono fatto io lo ritengo inaccettabile. Bene, e con questa ultima considerazione abbiamo esaurito il nostro tempo a disposizione. Ringrazio il consigliere regionale del Partito Democratico Vincenzo Martinez. Grazie a voi. Grazie a tutti voi per l'ascolto. L'appuntamento è la prossima settimana, stesso canale, stessa ora. Buonasera.